tutti, io sono Margherita e sono una mental coach. Vi do il benvenuto sul mio nuovo canale YouTube in cui condividerò periodicamente video su argomenti che hanno a che fare con il mondo del coaching e della comunicazione. Oggi vi parlerò della resilienza. Che cos'è la resilienza e perché è così necessaria oggi? Intanto diverse sono le definizioni del termine resilienza che troviamo sul web. Per esempio, in termini ingegneristici, la resilienza è la capacità di un materiale di assorbire un urto senza rompersi. In biologia, la resilienza è la capacità di una materia vivente di autoripararsi dopo un danno. In psicologia, la resilienza è la capacità di un individuo di affrontare e superare un evento traumatico o un periodo di difficoltà. Quindi possiamo dire che la resilienza è la nostra capacità innata di adattarci a una situazione, come quella che stiamo vivendo, per esempio, ed imparare a prosperare nelle avversità. È fisiologico sentirsi disorientati davanti a situazioni inaspettate come quella del coronavirus, ma decidere di adottare un atteggiamento positivo di fronte alle difficoltà della vita significa trasformarle in occasioni di crescita e di miglioramento personale. Se iniziamo a vedere gli ostacoli come sfide che ci renderanno più forti e che ci aiuteranno a tirare fuori l'energia che è dentro di noi, ci assumeremo la piena responsabilità della nostra vita, diventandone protagonisti. Vorrei condividere con voi una celebre frase di Charles Darwin. Non è la specie più forte o la più intelligente a sopravvivere, ma quella che si adatta meglio al cambiamento. Questa frase racchiude appieno il senso del termine resilienza. Quando tutto ci sembra andare storto, è allora che dobbiamo tirare fuori questa nostra capacità innata e antica di adattarci. L'evento che stiamo vivendo ci ha portato a rallentare i nostri ritmi, a ripensare profondamente alla nostra vita, a cambiare radicalmente le nostre abitudini e a comportarci in modo più consapevole. E questo ci sta dimostrando anche la nostra straordinaria capacità di adattarci al cambiamento. Ci stiamo lavando le mani più frequentemente, stiamo adottando misure di distanziamento sociale, abbiamo imparato persino a fare a meno di strette di mano, di abbracci, di baci, tutte cose che abbiamo sempre fatto. Abbiamo cambiato persino il nostro modo di lavorare. Questi sono soltanto alcuni esempi che dimostrano che siamo naturalmente inclini alla resilienza. Non abbiamo il potere di cambiare il corso degli eventi, ma possiamo scegliere il modo in cui affrontarli e quale atteggiamento assumere. Perché dentro ognuno di noi c'è un gigante che aspetta di poter dare il meglio di sé. Certo, potremmo incontrare delle difficoltà, questo è fisiologico, soprattutto se non conosciamo gli strumenti a nostra disposizione per affrontare i cambiamenti in maniera efficace. La buona notizia è che la resilienza può essere allenata ed oggi, in qualità di coach, sono qui per fornirvi alcuni strumenti utili per farlo. La prima cosa da fare è fermarsi, prenderci una pausa per sintonizzarci con le nostre emozioni e pensare a ciò che accade fuori, ma soprattutto ciò che accade dentro di noi. Fermarsi spesso viene inteso come qualcosa di negativo, perché viviamo all'interno di una società che ci ha abituato a seguire ritmi frenetici, a fare 1000 cose senza mai fermarci. Ma ecco allora che in questo momento così straordinario che stiamo vivendo, in cui ci è stato chiesto di rallentare, abbiamo finalmente occasione di prenderci tempo per fare un respiro profondo e ripensare alla nostra vita, a quello che sta accadendo, guardando tutto da un punto di vista diverso, nuovo, più attento, più consapevole. Questo è anche il momento adatto per porsi delle domande potenti. Per esempio, cosa voglio per me stesso? Come vorrei che fosse il mio futuro dopo il coronavirus? Cosa vorrei lasciare andare della mia vita precedente? Prendete un foglio di carta e scrivete le risposte adesso. Non capita in fondo tutti i giorni di avere occasione e tempo di farlo. Questo è il momento giusto.
E una volta che avrete scritto le vostre risposte, vi suggerisco di andare a rileggerle ogni volta in cui sarà utile ricordarvene. Ma facciamo ancora un passo oltre ed entriamo più nel vivo di come praticare la resilienza. Un esercizio efficace per esercitare la nostra capacità di reazione agli eventi è il cosiddetto esercizio dei 10 minuti. Per una settimana dedicate ogni giorno almeno 10 minuti del vostro tempo ad una nuova attività, qualcosa di diverso dal solito che non avete mai fatto prima. Anche cose semplici, come preparare un nuovo piatto, per esempio, o svegliarvi prima per vedere l'alba. Questo esercizio vi permetterà di uscire dalla vostra zona di comfort, di mettervi in gioco, di stimolare la creatività e quindi la vostra capacità di adattarvi. Per rendere ancora più efficace l'esercizio, iniziate a scrivere un diario in cui ogni giorno appunterete cosa avete fatto di nuovo. Alla fine della settimana scoprirete di aver acquisito tantissime nuove abilità che vi avranno reso delle persone migliori. In questo modo accrescerete anche il vostro ottimismo, la vostra autostima, oltre alla vostra resilienza, perché starete dimostrando a voi stessi di essere capaci di fare qualcosa di nuovo. In questo consiste il percorso di trasformazione insito nella resilienza. Ad un certo punto questo periodo finirà. Possiamo decidere se tirar fuori il meglio di noi o rimanere fermi al punto in cui eravamo prima. Sta a noi la scelta. Ecco allora che in questo modo l'andrà tutto bene, che abbiamo scritto sui cartelloni, che abbiamo appeso fuori dai nostri balconi, avrà acquisito un maggiore senso, perché andrà tutto bene se da questa esperienza avremo imparato qualcosa di nuovo. Avrete compreso che la resilienza è soprattutto accoglienza, adattamento, rinnovamento, amore per la vita. E questo periodo ci sta insegnando tantissime cose sulla vita. Ci sta insegnando quali sono le cose che contano davvero, il valore del tempo, della salute, della famiglia, dell'amore per noi stessi, per gli altri. Ci sta insegnando che siamo davvero esseri vulnerabili, che i contesti cambiano in modo repentino e che siamo tutti interconnessi. Ognuno di noi è una goccia dello stesso oceano. Ci sta insegnando il senso della rinascita, insito nella natura, il saper rifiorire ad ogni stagione, superando le burrasche. Avrete letto, per esempio, in questi giorni come la natura si sta riprendendo ciò che è suo, l'aria è ritornata più salubre, le acque sono meno inquinate, i delfini sono tornati in Sardegna, nei canali di Venezia sono tornati i cigni e i pesci che non si vedevano da tempo. Nel deserto della Namibia sono sbocciati i gigli, non si vedevano da anni. Tutto questo è meraviglioso. Questa è la resilienza. Il futuro che sapremo costruire dipenderà da ciascuno di noi. Ognuno di noi può dare il suo contributo per creare azioni concrete che possano rendere il mondo un posto migliore a partire da oggi. Questa è una grande opportunità di rinascita, di ricostruzione collettiva, di miglioramento, che potremo attuare solo se saremo tutti uniti e se sapremo passare da una visione egoica, quindi dall'ego, ad una visione collettiva, all'eco. Prima di lasciarvi, vorrei condividere con voi una frase pronunciata da Papa Francesco durante l'indulgenza plenaria dello scorso 27 marzo. Ci siamo resi conto di trovarci tutti sulla stessa barca, fragili e disorientati, ma allo stesso tempo importanti e necessari, tutti chiamati a remare insieme, tutti bisognosi di confrontarci a vicenda. Non possiamo andare avanti ognuno per conto proprio, ma solo insieme. Solo insieme possiamo andare avanti. E con questo io vi ringrazio per il vostro tempo e per aver scelto di condividerlo insieme a me. Se vi è piaciuto questo video mettete pure like. Se volete restare in contatto con me vi invito a iscrivervi al mio canale YouTube ed attivare le notifiche cliccando in basso a destra sul campanellino. Seguitemi anche sulle mie pagine Facebook e Instagram Margherita Coach
di cui vi lascio il link in descrizione. Grazie a tutti e alla prossima!